Ciao a tutti, oggi vi parlerò di come una chiacchierata così fra colleghi si è trasformato in un ordine per un orologio, perché essendo con questo mio caro collega che saluto, si parlava di orologi. Ora non è che siamo tutti fortemente appassionati, quindi possiamo comprarci uno, due orologi, anche più. C'è chi invece sceglie un orologio come singolo oggetto, quindi singolo segnatempo da utilizzare tutti i giorni, quindi senza nessuna preoccupazione per quello che potrebbe essere l'utilizzo di un orologio elegante, quindi l'acquisto di un orologio elegante, uno sportivo, uno di forma e così via. Quindi si cerca di individuare quell'orologio che corrisponde di più, come vi ho già detto altre volte, a quella che è la necessità, i nostri gusti, i requisiti. E allora mi ha chiesto, Beppe, secondo te quale orologio potrei comprare io? Un orologio che abbia un po' di significato, anche perché quando si parla di orologi, la prima cosa che metto sempre davanti è il budget. Bisogna partire dal budget. Ora, su certe cifre anche economicamente ridotte si possono trovare degli ottimi orologi. Ne ho parlato io stesso nei miei vari video di cui oggi vedremo anche un'ampia parentesi, perché quando si parla di best buy si parla di orologi che come best, proprio il miglior acquisto, possono andare a condensare quelle caratteristiche di cui ho parlato, quindi la bellezza, la funzionalità, un riconoscimento anche storico, una rievocazione, perché non sempre possiamo andare in giro, utilizzare ogni giorno un vintage. Sì, si può certamente, però per chi si affaccia a questo mondo per la prima volta, sicuramente magari non va a cercare un orologio degli anni 60 volendolo utilizzare tutti i giorni per andare al lavoro, come è successo con questo mio carissimo collega. Quindi cosa ho fatto io? Sulla scia del successo del video che ho fatto per il mio Zodiac, ho parlato di un orologio più o meno omologo, che fosse un po' un competitor diretto di questa casa, di questo Super Seawolf, e che andasse a rispondere più o meno anche agli stessi requisiti. E questo è lo Yema Superman Heritage, perché sono due orologi storici. Zodiac nel 1953 nasce, lo Yema Superman nel 1963, quindi 10 anni dopo, come orologio che si affaccia con una specifica di tutto rispetto, perché era creato per resistere a 300 metri di impermeabilità. Sono due orologi molto interessanti questi da vedere, perché sono orologi iconici, leggendari, con una fascia di prezzo molto ridotta. Stiamo parlando di 1000 euro all'incirca. Su Zodiac e anche su Yema possiamo andare, a seconda delle offerte messe in campo poi dai produttori, da 900 euro, anche meno per Yema, fino a 1400 euro. Stessa cosa analogamente anche su Zodiac. Quindi è anche curioso, sarà curioso vedere questo video, per come il design si intreccerà nel giro di 10 anni, andando ad arrivare ai giorni nostri, quando metteremo in campo a breve, fra poco, a confronto questi due orologi anche nella sezione di performance, perché è anche curioso andare a vedere i due calibri che sono installati a bordo di questi due orologi. Quindi iscrivetevi a Watch Fun, attivate la campanella delle notifiche e andiamo a vedere Yema e Zodiac. Un confronto completo, perché all'interno della controscatola di Zodiac, andiamo a vedere, ecco, c'è la scatola che ospita l'orologio, ma ancora prima di aprire la scatola, questo è il cassettino che poi all'interno, ecco, rivela il libretto di manutenzione dell'orologio. Vediamo alcune nozioni interessanti, tra cui il bracciale. Abbiamo anche le istruzioni ovviamente in italiano, queste molto utili perché ci danno indicazione. Ecco, abbiamo un orologio da 200 metri, le attività che sono possibili con questo orologio, quindi arriviamo fino a fare nuoto in mare e snorkeling, evitando poi le immersioni. Ciascun fabbricante poi interpreta queste specifiche a proprio modo, e andiamo a vedere adesso Yema controscatola, e qui all'interno abbiamo questa sorta di custodia da viaggio, questa pochette realizzata con questo bel materiale, pelle che ricorda gli inserti delle auto sportive di una volta, i tempi ai quali proprio questi orologi si ispirano. E scopriamo per primo proprio Yema. Questo, ragazzi, è un orologio ancora addirittura pellicolato, proprio fresco fresco si può dire,
andiamo a scoprirlo insieme. Ed eccolo, togliamo ecco questa velina dal vetro ed eccolo qua, bellissimo Yema Superman. Guardate il profilo di questo orologio, poi adesso evidenzieremo anche gli aspetti di questo segnatempo e andiamo invece a scoprire Zodiac. Guardate già la differenza fra i due orologi, che sicuramente sono identificabili nello stesso segmento, quindi due competitor assoluti per quanto riguarda diver in questa fascia di prezzo. Molto bella anche la scatola, possiamo chiuderla e passiamo, ecco, ai due orologi. Qui abbiamo Super Seawolf e poi Superman, orologi storici. Vi ho già parlato nel video dedicato proprio a Zodiac su questa referenza presentata nel 1953. Questo Yema Superman invece, bellissimo orologio che ricorda i tratti un po' quelli di Submariner per gli indici, che sono a pallettoni. Nel 63 Yema presentò questo orologio come diver da 300 metri, addirittura già nel 63. Guardiamo anche qui abbiamo con noi la versione da 39 mm, attenzione, perché nella versione da 41, questa doppia misura che Yema ha voluto produrre, cambia anche leggermente il bracciale. Qui in questo caso stiamo vedendo che il bracciale, abbiamo ancora la pellicolina, il bracciale è satinato sui lati, sono 1, 2, 3, 4, 5 elementi tra i due centrali lucidati a specchio. Poi molto bello invece proprio il profilo della carrure che stiamo vedendo in questo momento. Qui è molto particolare questo morsetto che dona originalità proprio a Yema, evita quegli scatti accidentali che non so, si possono presentare andando a urtare qualcosa con qualsiasi tipo che non ha di orologio che non ha questo sistema di sicurezza. Questo è uno dei sistemi che è adottato. Yema adotta, ecco, andiamo a sentire anche la ghiera giusto per avere un'impressione. La Yema, la rotazione è simile a quella di Zodiac, ovviamente saranno due sistemi diversi, però andiamo a vedere, ecco, come lavora il morsetto. Questo è il morsetto che va ad inserirsi all'interno delle scanalature che vediamo. Non c'è assolutamente nessun tipo di pericolo di usura per il morsetto, anche perché viaggia lontano a seconda poi del punto di svittamento della corona, viaggia lontano proprio dalle zigrinature, quindi essendo anche un lamierino non ha nessun tipo di indicazione oppure di probabilità di rottura nel caso si utilizzi anche molto spesso. Una cosa che si può fare su questo orologio, stiamo vedendo adesso il taglio sul profilo, si può anche rimuovere questo tipo di morsetto, perché andando a sfilare l'albero noi possiamo andare ad adattare, volendo, ripeto, ad adattare la lunghezza dell'albero in modo che l'orologio non abbia questo tipo di fermaglio, questo tipo di morsetto di sicurezza. Andiamo a vederli insieme perché è molto bello affiancare due linee iconiche come il Super Seawolf, che ecco andiamo a preparare giusto per una visione, ecco, parallela. Guardate, questi sono due orologi iconici che si possono trovare ad una cifra relativamente irrisoria. Quello che è particolare è che appartengono entrambi a due linee di design completamente diverse, quello che ricorda il Submariner nato nel 63, quello che invece richiama un po' di più i tratti di un 50 Fathom per quanto riguarda Zodiac. E andiamo a vedere la parte posteriore perché sono i dettagli che fanno la differenza. Si dice questa è la parte posteriore di Zodiac, questa invece sul nostro Superman, ecco, abbiamo la stampa, l'incisione di questo stendardo, 30 bar, quindi 300 metri, e sono 100 metri in più rispetto al Super Seawolf di Zodiac. E poi l'integrazione perfetta nonostante, guardate, ecco lo spessore. Qui dobbiamo parlare anche di sottigliezza del bracciale, molto sottile questa maglia, si può dire. Quasi
quasi spinge a pensare che sia un orologio anche economico. Invece, andando a vedere poi quei tratti anche da Skin Diver, si riconosce il perché siano state adottate questa linea anche di manifattura, di costruzione di un bracciale che è si può dire anche uno Skin Diver. Cose particolari adesso, andiamo a vedere un attimino fra i due la differenza. Questa deployante ricorda molto quello di HTD di cui vi parlai, dove evidenziai forse un punto fragile nella linguetta, ma con l'utilizzo nel tempo, anche perché vi ricordo questi deployante possono essere anche sostituiti, quindi nessun tipo di pericolo. Robusto, molto robusto anche il fermaglio di Yema, e per farlo saltare nel vero senso della parola, eccolo qua. Mentre su Zodiac invece abbiamo il classico deployante, prima la parte inferiore e la parte superiore, che vanno a chiudere poi l'orologio, come stiamo vedendo in questo punto. Vi ricordo anche, ecco, la flessione di questi elementi di sospensione che stiamo vedendo lavorare per scaricare poi la forza, non so, quando andiamo ad indossare l'orologio. Così proviamo anche entrambi gli orologi per verificare anche l'appeal estetico. 1, 2, 3. Eccolo qua. E abbiamo il nostro Superman e il Seawolf, come possiamo vedere, due orologi molto belli. A voi la scelta, perché sono veramente due orologi affidabili e poi di un design originalissimo per entrambi. Quello che mancava però su Yema era quello di andare a evidenziare un attimino anche le dimensioni, dove sul diametro abbiamo un 39.8 che saranno un 39.6 per via proprio dello spessore del morsetto. Lag to lag è importante perché è molto ridotto, 48.3, lo spessore lo troviamo invece a 13.2, larghezza invece sulle anse siamo a 23, quindi molto rastremato. Invece la distanza delle anse siamo a 18 secco. Quello che invece è la corona la vediamo in questo punto. Mentre vi parlavo anche dello spessore delle maglie molto sottili, 2.4, invece sul nostro Seawolf, sul mio Seawolf, eccolo qua, 40.5 invece la larghezza, e poi andiamo velocemente al lag to lag, 48.8, e lo spessore che è anche qui 13,49 per via dell'imbutitura proprio del fondello. Questa è un'altra caratteristica. Andiamo a vedere invece il peso. Il peso di Yema Superman 120 grammi esatti, mentre per Zodiac Super Seawolf soltanto, ecco, 6 grammi in più. Andiamo adesso a vedere qualche particolare dei loro calibri. Mirando ad una prova di performance non possiamo che andare a scoprire i motori che equipaggiano questi due orologi. Solleviamo i fondelli e sul fondello di Yema Superman non troviamo nessuna incisione all'interno, mentre su Zodiac, ecco, abbiamo alcune specifiche riportate. Attività che scopre anche delle sorprese. Per esempio, vi ho già parlato del distanziale su Zodiac, dove nonostante questa particolarità economica comunque contiene all'interno un calibro di tutto rispetto, le quali specifiche sono incise al laser, il perlage a tutto campo sul calibro, una certificazione COSC però mancata su questo calibro, che ha 44 ore di autonomia per via di una diversa molla motrice all'interno rispetto ad un equivalente standard che stiamo vedendo invece su Yema dell'affidabile Sellita SV200-1, che
È uno dei calibri più utilizzati in commercio su questa fascia di prezzo. Abbiamo visto già questo calibro anche in concorrenza con ETA 2824 in un video dedicato, dove sono emersi anche i punti di forza di questo calibro, che sicuramente può essere confrontato direttamente con questo STP 3-13 che abbiamo già visto in prova. Una sezione molto interessante di questo video è proprio quella in cui siamo adesso, non perché sia soltanto la prova di luminosità, ma in questo momento gli orologi danno il massimo di sé, evidenziando, mettendo in contrasto anche sul colore il design e le linee che vi sto mostrando adesso con il mio stecco. Questi sono due orologi che hanno dei colori neutri, che quindi si adattano ad ogni situazione, ma adesso andiamo a vedere come si adattano anche a luci spente. Guardate la luminosità. È ben presente il numero 30 che stiamo vedendo per esempio sullo Yema Superman, e ancora più bello è vedere rispecchiarsi la sfera, tipica sfera a pala dello Yema Superman direttamente sul Reo, mentre possiamo notare sicuramente che la luce la luminosità su Super Seawolf è minore, non soltanto per intensità ma anche per banda di frequenza rispetto allo Yema Superman. E andiamo di nuovo a vedere, guardate, io non vi ho fatto vedere prima una cosa, molto bello il riflesso dello Yema Superman che stiamo vedendo in questo momento, minore sicuramente per quanto riguarda lo Zodiac, un vetro spesso 2,6 mm, una caratteristica molto bella che dà proprio fascino vintage a questo orologio. Andiamo a vederli però entrambi adesso al cronocomparatore. E partiamo con la nostra ulteriore prova funzionale, perché già altre volte ho proposto confronti come questo standardizzati nell'esposizione all'orientamento degli orologi, per registrare poi un responso unico su tutti gli orologi e le maison che andrò a provare. Voglio ricordarvi confronto fatto fra Oris, Aquis e Tudor Black Bay, in cui Tudor ottenne 2 secondi lapidari di escursione contro i 4 di Oris e 2 secondi ottenuti anche da Rolex 16610 con 31-35 rispetto all'Omega Seamaster 300 che ottenne 8 secondi di escursione. Qua abbiamo delle potenze leggermente diverse, abbiamo avuto un picco di 344 su Yema contro un 335 su Zodiac, ma è qui nello spostamento dell'orientamento dell'orologio che iniziano a vedersi le prime differenze. Guardate, c'è stato sul B-Terror di Zodiac una piccola variazione che nonostante tutto porta ad avere una linea d'acqua, guardate questo segnale, continuativo e stabile sempre a 0 secondi, meno 1, meno 2, un meno 2 che è stato episodico, nonostante invece nella parte superiore stiamo vedendo che con potenza maggiore l'SV200 di Yema offre un grafico sinusoidale con una frequenza molto ampia. Questo vuol dire che l'orologio risente un po' di più rispetto allo Zodiac quella che è la variazione delle posizioni, e comunque uno Yema che non è mai sceso sotto i 300 gradi. Invece stiamo vedendo che il lavoro a 291 di Zodiac in questo momento, ma andiamo a vedere se si presentano ancora. Guardate il grafico nella parte superiore, nettamente in risalita, siamo a più 6 quando abbiamo toccato i meno 3 nella prima parte del nostro video. Questa è la posizione invece con quadrante basso, quindi a treti ridotti, ed è qui dove l'orologio può dare di più insieme alla posizione opposta, quindi di quadrante alto. Questo ci porta ad avere quindi all'incirca in questo momento su Yema 8 secondi di escursione contro 2-3 secondi sul calibro STP-13. 37 sono i gradi di perdita su Yema, mentre 47 su Zodiac. Beh, sono dei dati molto molto interessanti che li pongono anche in confronto ad orologi di fascia superiore. Beh, è stato un video molto interessante che mi ha permesso di mostrare i tratti caratteristici di questi due orologi appartenenti a due scuole di pensiero diverse, ma con un richiamo comune agli orologi al vintage, ma in chiave moderna. Oltretutto ci ha permesso di vedere ancora una volta le caratteristiche di performance dell'STP
3-13 equipaggiato su Zodiac in relazione all'SV 200-1 di Yema, un calibro che si trova su molti orologi che possiamo trovare in commercio e altri orologi che esprimono sempre questo carattere vintage come Doxa oppure Edox. Insomma, una parentesi di quello che è proposto sul mercato per un SV 200 ultra collaudato. Per quanto riguarda caratteristiche ai quali si fa un po' più attenzione sullo spessore, lo Yema è 3 decimi più sottile rispetto allo Zodiac, che però, essendo anche lui lavorato con questo spessore percepito, riesce forse a contenere quello che è l'apprezzamento, a migliorare quello che è l'apprezzamento estetico in tal senso. Oltretutto poi stiamo parlando di orologi che a vederli dimostrano un apprezzamento maggiore rispetto a quanto si spende. 1.000 euro per orologi che la qualità l'abbiamo percepita, toccata insieme, quindi sicuramente potranno essere dei segnatempo da valutare quando vogliamo spendere cifre così significative, 1.000 euro, senza andare a eccedere poi in questa fascia di prezzo. Spero che questo video sia stato di vostro interesse. Se sì, mettete un mi piace, iscrivetevi ancora al mio canale e ricordate anche il mio account Instagram WatchFan80. Ciao a tutti, vi saluto e al prossimo confronto.